deputat al Parlament sa, pour la première fois alcalde, un sindaco, decine e decine di consiglieri comunali. Praticamente c'è una crescita esponenziale come per tutta l'Europa. Nous avons participé al référendum de Catalogna, un référendum totalmente inserito dans les décrets, dans les lignes internazionali, totalmente rispettoso del trattato della ONU, del trattato dei diritti dell'uomo e ha applicato. È una lezione per tutti i movimenti indipendentisti, la declarazione di indipendenza in forma di autoproclamazione, sans demander aucune autorizzazione ni a Parigi, ni a Madrid, ni a Roma. Il processo di autodeterminazione si applica, non si pregunta nada a nessuno. Questa è la lezione che noi abbiamo assimilato in Catalogna partecipando come osservatori internazionali. Ma tutti le mouvements indépendantistes européens, aujourd'hui, il y a un moment très positif. La declarazione ufficiale della Corte internazionale dell'AIA accetta per la prima volta la declarazione di indipendenza del Kosovo, indipendenza unilaterale, accetta legalmente il referendum del Montenegro. Quindi in questa situazione nous avons deux esperienze, chi fa legge, che fanno esperienza primaria, dove noi abbiamo tutto il diritto di applicazione delle 7 leggi internazionali. Je pense che in questo momento dobbiamo fare una accelerazione presso la comunità europea perché la situazione è eccezionalmente favorevole. La Scozia, il Galles, la Catalogna, l'Irlanda e oggi abbiamo un rappresentante interessante dell'Irlanda che ci spiega la loro situazione, la Fiandre, la Corsica che aumenta, che la Sardegna aumenta. Probabilmente necessita un atto collettivo per dare riconoscimento e democrazia a 40 milioni di persone, il 10% della popolazione europea. Credo che in questo momento dobbiamo spingere, accelerare, impulsare con forza questa situazione favorevole internazionale e penso che tutti insieme, tous ensemble, aujourd'hui le mouvement indipendentista è sicuramente e umanamente invincibile. Auguri.